Il dado è tratto e adesso la Regione Veneto, volente o nolente, non può tornare indietro. La proposta di referendum consultivo per l'indipendenza del Veneto è diventata legge, la numero 16. Era il 12 giugno 2013, le 17:42, ricordano gli iscritti di Indipendenza Veneta. Di paletti ne sono stati messi, per primo quello economico, 14 milioni di euro, il costo stimato per l'indizione del referendum. Indipendenza Veneta non si perde d'animo e proprio dal comune di Vedelago, dove il movimento è al timone, parte l'iniziativa per, dicono, finanziare la nostra libertà. Vogliamo anche qui dare un segnale e essere i primi a raccogliere i famosi 14 milioni per il referendum. Siamo già partiti lunedì nella raccolta, abbiamo già raccolto più di 20.000 euro. Vedelago capofila, obiettivo raccogliere in un paio di mesi 50.472 euro, iniziativa che Vedelago vuole esportare anche agli altri 182 comuni che hanno approvato un ordine del giorno sul referendum. Alla Regione la definizione delle modalità e la data per l'indizione del referendum, a sua disposizione a 30 giorni di tempo. Regione che però si sentirà il fiato sul collo di Indipendenza Veneta, fiera di aver pensato, scritto e proposto il progetto di referendum ed ora è anche a caccia di finanziamenti. Adesso diamo anche gli strumenti per l'attuazione, direi che abbiamo già fatto il 99%, alla Regione resta veramente molto poco se vogliono farla. Ovviamente noi auspichiamo di sì perché perderebbero grandissima credibilità se non dessero attuazione alla legge. Gli inghippi lungo il percorso però non mancano, tra le modalità e l'indizione del referendum si può porre di traverso il governo. Uno dei rischi che si prospetta è quello che la legge sia impugnata dal governo, il quale ha 60 giorni di tempo per impugnarla appunto. Ma questo è un rischio limitato perché anche se impugnata la legge non perde la propria efficacia. Da oggi alla data delle elezioni regionali c'è tutto il tempo, dicono, per indire il referendum, ma una data è preferita tra tutte. Noi abbiamo indicato la data del 9 novembre perché il 9 novembre vota anche la Catalogna, perché il 9 novembre dell'89 c'è stata la caduta del muro di Berlino e quindi vogliamo anche la caduta del muro di Roma.